Amici di Bella Sicilia, stasera Isola delle Femmine, buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera, buonasera. Alle vostre spalle il simbolo della Sicilia. Parliamo di questo grande monumento. Questo è un monumento che oggi ci fa veramente piacere, diciamo che ancora manteniamo queste tradizioni perché dico, non è facile. Comunque. E guardate, lo facciamo ammirare a tutti gli amici di Bella Sicilia che si stanno collegando in questo video, ma parliamo dei dettagli di questo carretto particolare siciliano. Questo è un carretto, diciamo, che è stato dipinto con un grande artista, Ducato. È stato costruito da Giovanni Isaia, il ferrario che ha fatto, diciamo, questi rabischi, Carmelo Saccaro, un grande artista che oggi purtroppo viene difficile fare queste cose qua, perciò prende sempre più valore. A che periodo risale questo carretto? Anni 80. Anni 80. Anni 80. Cosa rappresenta un giorno del genere per voi? Oggi siamo alla Sagra del Pesce. Vedendo le persone ci emozioniamo e cerchiamo di tirare sempre avanti la tradizione per queste belle giornate. Quanto è importante portare avanti le tradizioni? Tantissimo per la città. Importantissimo. Importantissimo, fondamentale. Certo. Per la Sicilia noi cerchiamo di portare una tradizione avanti per avvicinare nuovi giovani anche per dei carretti e fare conoscere le nostre tradizioni siciliane. E alle sue spalle manca il famoso equino. Manca il cavallo, manca perché diciamo non può stare tutta la giornata qui a dare spettacolo. Ma lo spettacolo che c'è alla sua destra non è da meno. Certo, Guardate questo- quanti colori. Certo. Di vita a forma di cavallo per far sì dare Tutto forma. quello che voi vedete manca soltanto il cavallo qui, però poi tutti gli armigi sono del cavallo, per tenere pure il carretto in equilibrio. E poi non può mancare la famosa coffa siciliana. Questa è la costa siciliana. Questo serviva per dare a mangiare il cavallo. Ci metteva in bocca, ci metteva il mangiare e lui mangiava. Mentre che gli altri caricavano. Ti spieghiamo anche di davanti come funziona. Vediamo la parte anteriore, guardate. Quindi parliamo di questa parte qua. Descriviamo qualche componente. Gianluca. Prego. La testiera del cavallo con le retini qui c'è il collare che tiene anche le retini, poi il pennacchio della testa, il pettorale del cavallo sempre. Poi lì sotto ci sono le posiere che si mettono ai piedi del cavallo e qui c'è il sellone che è messo qui che tiene tutta la struttura con il carretto e tutto per il tiro, che lì ce n'hai anche uno disponibile che si vede lì sotto. Lo facciamo vedere, avviciniamoci, facciamolo Lo vedere. prendiamo. Nel frattempo fateci sapere cosa ne pensate di tutto Questo questo. di qua è il sellone che va appoggiato sulla schiena del cavallo con i glocchi, vengono chiamati, che vengono agganciati qui sul carretto, come questo. Qui hai anche una dimostrazione. E tantissimi complimenti. Come i nostri nonni infigurati nel carretto. Ma ha un peso, no? E viva le tradizioni No, della no, nostra no. bella Sicilia, viva il folklore. Ok, viva il folklore del siciliano, una buona serata a tutti. Complimenti e un Grazie. caro saluto da Isola delle Femmine, grazie. Complimenti, la serata continua. Da Marsala, Isola e venite, delle non come Femmine. ospiti. Com'è che dicevi? Voi da dove venite? Da Marsala, lui da Marsala. Salve. Noi da Napoli. Da dove venite? Da Napoli. Da Napoli, oggi è Isola delle Femmine, si parli di questo viaggio e di cosa si prova oggi a essere qui. Dicono che vengo da Napoli, sono originario di Napoli, ma vivo a Trapani. Noi non sappiamo, quindi Però ci siamo fidiamo. venuti qua perché ci hanno detto, no, che c'era questa bella festa e siamo venuti a vederla. E cosa... Soprattutto perché diceva che era gratis, non so cosa, a cosa si Assolutamente, riferisce. tutto il pesce, la sagra del pesce. Ah, Sagra del Pesce grazie, quindi è vera questa cosa. E allora ancora non l'ha degustato. Non l'abbiamo degustato, vi faremo sapere, a momenti vi diamo una bella Io recensione. vengo da Parma. Quindi, In realtà sono palermitano e mezzo esolano perché avevo età, praticamente mio nonno è di qua, ma sono emigrato a Parma e in tutta l'Emilia Romagna e prima ancora ero a Forlì per lavoro. Quindi sono 20 anni che sono fuori. tornare qui, cosa si prova? Un'emozione enorme, soprattutto perché da piccolo, appunto, visto che mio nonno è di Isola, rivivere la sagra del pesce dopo tanti anni di interruzione è qualcosa di veramente bello. La sagra del pesce
il culmine dell'estate isolana e proprio delle eccellenze isolane, il pesce fresco pescato a 2 passi da qua, insomma. E mia figlia sta rivivendo tutto con chilometro zero, e mia figlia sta rivivendo, che è cresciuta al nord Italia, sta rivivendo queste tradizioni con il carretto, spiegando i pupi, i colori e questa roba qui, ecco, che lei non conosce e che mio nonno mi faceva conoscere, mi ha fatto conoscere. Grazie. Grazie a voi.